davvero. I racconti e le canzoni non rendono giustizia alla tua enormità. Oh, Smaug, l'immenso. Siamo di nuovo nella Terra di Mezzo. Bilbo, il mago Gandalf e i 13 nani guidati da Thorin Scudo di Quercia sono diretti ad Erebor per provare a riprendere il dominio sulla montagna solitaria, cuore del loro regno, ora nelle mani di un temibile drago. Prima di giungere al cospetto del maestoso Smaug, però, la compagnia deve affrontare diverse prove pericolose. Tutto questo mentre Dol Guldur, l'oscuro e minaccioso negromante, si prepara a scatenare tutta la sua potenza. Legolas è molto affezionato a te. Non dargli speranza. Capitolo mediano di una trilogia che trilogia vera non è, Lo Hobbit, la desolazione di Smaug, ha dalla sua un elemento chiave che non può essere sottovalutato. Una figura malvagia di grande effetto, messa qui ulteriormente in risalto dall'assenza dell'umbratile, schizofrenico e grandioso Gollum. È tornato. Ho trovato una cosa nella galleria. Il drago Smaug, doppiato in originale da Benedict Cumberbatch, racchiude in sé le caratteristiche del perfetto antagonista, una mostruosa creatura che incarna l'avidità e la ferocia e a cui Bilbo si rapporta con l'astuzia di Ulisse davanti a Polifemo. Ti occorrerà. Il film di Peter Jackson quindi è una lunga preparazione ad un confronto che, se non proprio epico, risulta alla fine molto coinvolgente, anche grazie ad un Martin Freeman ironico e puntuto, perfetto nel rendere sul grande schermo la trasformazione del suo Bilbo in coraggioso guerriero. Ma, e qui sta a nostro parere l'inghippo, la ricchezza di questa sfida viene vanificata sul più bello e si resta con la sensazione di non aver colto qualcosa di importante. Il suo nome è Bilbo. Bene, ladro. Rispetto al primo capitolo, dunque, l'azione è più viva, la tensione drammatica più alta, maggiormente fusa alla spettacolarità della confezione. Eppure, alla fine delle 2 ore e 40 minuti di visione, si esce insoddisfatti. Un'insoddisfazione che somiglia più ad una delusione che non al desiderio certezza di essere appagati la prossima volta.